Buon pomeriggio amici di Sportisti, oggi la ottava giornata del campo di Serie C1, Girone A ci presenta la sfida tra Athletic Club Palermo e San Vito. Le due squadre sono già pronte ad entrare in campo, ma si attende ancora qualche istante, qualche minuto prima di vederle finalmente in campo. Vediamo anche i direttori di gara che devono ancora arrivare, sono ancora negli spogliatoi, ma già i ragazzi sono pronti in campo per volersi battagliare all'interno di questa sfida. Ricordiamo infatti la terna arbitrale con Nicola Savì della sezione di Palermo, Antonio Spagnolo della sezione di Trapani e poi David Sparacello che farà il crono. Le due squadre sono quindi già posizionate lì all'angolo per poi entrare finalmente in campo. Noi intanto, prima di raccontarvi questa partita, vogliamo presentarvi le prime statistiche, i primi dati, le prime statistiche che infatti sono importanti prima di un inizio di un match, perché sono quelli che possono dare anche forse qualche interpretazione, magari per cercare di capire come giocano le due squadre, se più offensive, se più difensive, se magari cercheranno un risultato piuttosto che un altro, chiaramente la vittoria, ma potrebbe anche essere un punto importante per invece il San Vito, che oggi è in un campo difficile come quello dell'Athletic Club Palermo, che dentro casa, chiaramente inteso come campo delle 3 stelle, è stato sceso in campo una volta nella scorsa giornata, vincendo contro l'Akragas con il risultato di 7-4, con uno scatenato Giovanni Tuzzolino. Ve l'abbiamo raccontato infatti nella scorsa diretta, sempre seguendo questa squadra che oggi presenta la maglia nera con i numeri rosa. Dunque tra i pali vediamo subito Giovanni Mazzola, che sta guardando forse anche la telecamera, probabilmente adesso guarda anche fuori, sta sicuramente fremendo per iniziare la partita. Poi il collega tra i pali è Claudio David. Dall'altra parte invece abbiamo due portieri anche con il numero 22 Alberto Cammicchia, che è un under per questa formazione. Poi con la maglia numero 12 invece vediamo Giovanni Voltaggio. Non è l'unico Voltaggio, perché è presente anche un altro giocatore con lo stesso cognome. Si tratta di Antonio Voltaggio con la maglia numero 7, che abbiamo visto calciare con tanta determinazione all'interno del riscaldamento. Dunque un piede abbastanza caldo il suo. Vediamo se effettivamente confermerà ciò che è stato visto nel riscaldamento o se invece lo ribalterà. Nel frattempo è arrivata anche la terna arbitrale, dunque i 3 direttori di gara, 2 saranno in campo, chiaramente uno invece sarà il crono, il signor Sparacello. Nel frattempo ricordiamo come saranno previsti 2 tempi da 20 minuti. Ormai nel campo del C1 non è più una novità, l'abbiamo raccontato fin dalla Coppa Italia, fin dalla Coppa che ha tenuto compagnia prima dell'inizio del campionato. Adesso anche in campionato ricordiamo sempre 2 tempi da 20 minuti per un totale di 40 minuti effettivi, ma sappiamo sempre che non sono mai 40 minuti tra interruzioni e gol che vengono chiaramente, che bloccheranno il tempo. La partita durerà chiaramente un po' di più. Nel frattempo stretta di mano tra il di gara e il capitano Tuvè. Oggi in campo vediamo Tuvè, ma anche Lo Bianco, che probabilmente si contenderanno il posto da centrale. Vediamo chi partirà dal primo, con tanta attenzione proprio sul numero 4, ma adesso si attende forse qualche istante, con forse probabilmente anche che arrivino le 17 per poi posizionarsi in campo. E invece ecco che arrivano i direttori di gara. Stanno posizionando intanto a centrocampo le due formazioni con i capitani. Vediamo infatti da una parte Luca Randazzo, che indossa la maglia numero 6, dall'altra parte invece il capitano è sempre Francesco Tuvè, che indossa la numero 7. Per seguire tutti gli altri giocatori vediamo infatti Gammicchia e Parisi vicino a Randazzo, vicino a Tuvè invece Mazzola e Lo Bianco. Intanto gli applausi da parte dei giocatori ma anche del pubblico presente, non una grossa fetta di pubblico, però comunque che si fanno sentire sempre per i colori. Entrambe le formazioni, una trasferta piuttosto lunga chiaramente per gli ospiti. Ricordiamo infatti il nome è quella della città di San Vito, che arrivano invece da una vittoria nell'ultimo scontro affrontando gli 89ers. Il risultato è stato di 7-2 e presentano anche la quinta migliore difesa e il quinto migliore attacco di questo campionato. D'altra parte invece l'Athletic Club Palermo si presenta con 13 punti al quinto posto, con il quarto migliore attacco, la seconda migliore difesa, e l'ultimo scontro vinto, ricordiamo, con il risultato di 7-4 contro l'Akragas. Nel frattempo il classico saluto prima di cominciare, poi anche una stretta abbastanza colloquiale tra Delisi e Voltaggio. Ovviamente i due si conoscono. Mostriamo anche il batticipio con le panchine, sia da una parte che chiaramente dall'altra, con mister Miosi e poi anche Riccardo Romeo, sempre più vicino alla squadra come sempre.
frattempo quindi dicevamo le statistiche, concludiamo con i punti, perché Athletic Club Palermo si trova al momento al quinto posto con 13 punti, 26 gol fatti, 17 subiti. Questa potrebbe essere una partita molto importante relativamente alla classifica, perché ricordiamo che 3 punti conquistati oggi potrebbero veramente essere fondamentali per agguantare i primi 3 posti. D'altra parte invece San Vito forse ha bisogno di qualche punto per cercare di allontanarsi dalla zona più calda della classifica, quella più in basso. Nel frattempo vediamo subito come si schierino con il quintetto formato da Voltaggio, poi Parisi, vediamo anche Morvillo e con la numero 11 Fabrizio Allegra. Tra i bravi invece viene scelto il giovane Cammicchia. Dall'altra parte invece vi mostriamo nel frattempo il classico tabellino presente in ogni nostra diretta. Dall'altra parte invece vediamo subito Giuliano Tuzzolino Tuvè e con la maglia numero 8 Fiorentino. Tra i pali come sempre Giovanni Mazzola, che ormai, nonostante la carta d'identità dica che è un under, ormai praticamente un veterano, perché prestazioni veramente da urlo. Infatti anche per lui il dato della seconda migliore difesa chiaramente è molto molto importante. Nel frattempo Giuliano sul punto di battuta, soltanto il fischio da parte del direttore di gara, con Giuliano già sul punto di battuta. Vediamo Fiorentino invece a lasciarsi le scarpe sotto i nostri schermi. Poi Tuzzolino e Tuvè a completare quindi il quintetto iniziale. Dunque panchina per lo bianco, ma ci immaginiamo come possa entrare e poi chiaramente incidere in questa partita, perché un giocatore come lui è sicuramente uno di quelli più da attenzionare, perché è un giocatore molto esperto ma anche di una grandissima qualità. Nel frattempo si attende soltanto il fischio da parte dei direttori di gara, si attende forse che siano le 17, sono già passate in realtà, sono già 17:03, dunque con qualche istante di ritardo il match può iniziare con 2 formazioni che sono già schierate in campo. C'è qualche problema con la panchina, con Vittorio Gara che vuole fare stare i dirigenti seduti. Questo è stato il suo virgolettato. Comunque risolta anche questa questione, può finalmente iniziare la partita con Giuliano che avrà il primo pallone tra i piedi. Vicino a lui lo sta anche guardando, c'è Fiorentino, ma non lo serve e inizia anche la partita con il primo pallone dunque per l'Athletic Club Palermo, che oggi si schiera quindi con Tuvè come centrale, Tuzzolino e Fiorentino sugli esterni. Lì davanti il solito Alessandro Giuliano, che è in un momento di forma veramente smagliante fino a questo momento. Tuvè con il tacco fa finta di passarla, poi si appoggia da Fiorentino. Tuzzolino, palla dietro, Fiorentino, giocatore molto tecnico. Tuzzolino allarga, Tuvè, pressione da parte di Parisi che poi torna subito dietro con l'esterno. Tuzzolino sbaglia il tocco, qui errore da parte dell'ex calciatore del Palermo Calcio 5, un tocco verso Tuvè che è stato però sconnesso in questo caso. Sarà dunque rimessa a terra e battuta rapidamente con Parisi e Morvillo. Ecco Voltaggio, sempre molto tecnico, si appoggia, Parisi, finta di corpo, poi torna dietro, ancora Voltaggio. Morvillo, ex calciatore del Lady Niners, squadra che invece è stata battuta proprio dal San Vito nel corso dell'ultima partita. Dunque 2 formazioni che arrivano al match con un successo. Allegra si appoggia da Voltaggio, tacco, Parisi, vede il taglio da parte di Allegra, fa finta di passarla, poi chiama la pressione molto alta Mister Miosi, che come sempre si fa sentire quasi anche di più della nostra voce. Nel frattempo Voltaggio, spalle alla porta, si gira, scarica su Parisi e poi allontana la sfera, complice anche la pressione ottima da parte della formazione rosanero. Dunque si ritorna dalle parti difensive, si ritorna con Emanuele Fiorentino che fa finta di scaricare sulla destra e si appoggia al numero 6 Tuzzolino, è stato capitano durante l'assenza di Tuvè. Tuvè guarda la porta, cerca la conclusione, Cammicchia risponde subito sul primo palo e poi allontana Morvillo quasi per non voler concedere altre occasioni. Subito prima occasione per il Athletic Club Palermo con l'occasione capitata ai piedi di Tuvè che con il destro era riuscito a trovare la porta. Fiorentino intanto c'è il taglio di Tuzzolino, non lo serve, Tuvè si appoggia con l'esterno, poi Tuzzolino, anzi Fiorentino riesce a passare, può cercare la porta e va infatti con potenza, la tocca Cammicchia, poi Mister Mio si chiama subito uno schema nel tentativo di sorprendere la difesa avversaria. Al momento un ottimo inizio da parte di Rosanero con
Fiorentino che qui ha cercato la porta in precedenza sempre dalla fascia destra, era stato Tuve, dunque qualche difficoltà probabilmente sulla fascia sinistra per il San Vito di chiudere gli attacchi tecnici della formazione di Mister Miosi. Poi tanto Tuzzolino cerca la porta con il pallone che va ben oltre sul fondo. Voltaggio con l'esterno, si appoggia, ecco Parisi che può esplodere tutta la sua tecnica, però la sta preservando probabilmente, appoggiando su Morvillo e adesso Allegra. Voltaggio, prova a girarsi, scivolata Tuve, tutto regolare, poi Tuzzolino, c'è spazio per la sua tecnica, cerca il tocco dalle parti di Giuliano, Morvillo capisce tutto, poi guadagna una rimessa laterale, forse il massimo ha provato l'ex giocatore del 89ers, ha dato a lanciarsi sul lato di destra, trovato però l'ultimo tocco da parte del giocatore rosanero. Morvillo si appoggia, voltaggio, ecco Allegra, Parisi, Morvillo prestato molto alto da parte di Tuve, poi Cammicchia va subito in avanti, Tuzzolino con il petto, forse anche quasi con la clavicola, allarga il gioco, Fiorentino, c'è spazio nuovamente per Tuzzolino, non lo serve, va da Giuliano per l'ultimo tocco e di Parisi, sarà dunque rimessa laterale per l'Athletic Club Palermo che rimane comunque in zona offensiva, un ottimo inizio per il rosanero. Fiorentino, Tuzzolino allo spazio, cerca il compagno, trova Giuliano e poi Cammicchia, 2 volte Giuliano e sbaglia tutto, poi Fiorentino abbastanza claudicante dicendo di avere beccato un pestone, il classico step on foot da parte di Parisi. Il gioco però non si è fermato, non è stato nemmeno cumulato il fallo, dunque tutto regolare per il diritto di gara. Bisognerebbe forse riguardare le immagini, ma qui se Parisi dovesse aver toccato effettivamente l'avversario potrebbe aver rischiato veramente tantissimo, forse anche una sanzione colorata. Allegra cerca il tunnel, riesce comunque a passare, Allegra rientra con la punta, serve i compagni ma sbaglia, poi capisce tutto in anticipo Giuliano che si autolancia sul lato di sinistra, palla che però termina fuori, inseguito anche dall'altro numero 11 da parte di quindi Allegra. Sarà dunque rimessa laterale con Morvillo che si appresta a battere. Parisi può allargare il gioco, lo fa adesso Morvillo. Bravo Tuzzo, lo segui. Parisi, Voltaggio, giocatore classe 1997. Le finte, si appoggia, Morvillo trova però Fiorentino, poi direttamente tra le braccia di Cammicchia. Vediamo se ci sarà spazio nel secondo tempo invece per il secondo portiere, per Voltaggio che ha fatto un grande riscaldamento in realtà. Fiorentino punta, va sul destro, cerca la porta, Cammicchia respinge probabilmente con il polso, poi lontana la difesa, ma ancora una volta pericolosissima la formazione di Mister Miosi che va vicinissima al vantaggio e che lo sta veramente sfiorando in più occasioni. Nel frattempo i primi uomini si riscaldano per i padroni di casa. Intanto Fiorentino rientra, Tuve guarda la porta, cerca la conclusione, respinge Cammicchia, poi evita anche che la palla possa andare fuori, dunque batte corto dalle parti di Morvillo che cerca un compagno ma non trova veramente nessuno perché deve gettare il pallone fuori. Questa anche alla luce della pressione molto alta dell'Athletic Club Palermo, che in questi primi minuti stanno veramente giocando molto bene con una linea veramente altissima. Fiorentino intanto guarda i compagni, poi si appoggia dalle parti di Tuzzolino. Adesso Tuve, Movimento Giuliano. Tuzzolino Movimento Giuliano. allarga ancora Tuve con l'esterno, Tuzzolino, adesso giro palla difensivo da parte della formazione in maglia rosa-nero, anzi nero-rosa, più dominante il nero piuttosto che il rosa in questa maglietta. Giuliano che ha avuto un'occasione incredibile in precedenza contro Cammicchia. Giuliano intanto viene servito, adesso si gira col tacco, Morvillo ruba il pallone con facilità anche perché il numero 11 scivola da solo. Le fate Morvillo, cerca Allegra, poi l'anticipo da parte di Tuve che al momento è un duello che stiamo già vedendo più volte, Tuve contro Allegra. In precedenza era stato Allegra ad avere la meglio, questa volta però il set. Voltaggio, Morvillo, sempre Voltaggio allo spazio,
Va di ritorno con l'esterno, la aggancia, poi la tocca da dietro. Morvillo con il fisico, voltaggio. Parisi, nessun cambio sia da una parte che dall'altra in questi primi minuti. Stanno giocando effettivamente tutti bene. Poi Allegra con il tacco vede Parisi, ma il gioco è stato fermato per un tocco abbastanza evidente con la mano. Dunque, calcio di punizione. Questa potrebbe essere anche un'occasione importante per il San Vito, che non si è ancora affacciata dalle parti di Mazzola. Effettivamente la difesa del Athletic Club Palermo è abbastanza rocciosa. Infatti si tratta al momento della seconda migliore dell'intero campionato, con appena 17 gol subiti in 7 partite di campionato. Dunque dei dati abbastanza alti, considerato che comunque in partita le occasioni che arrivano sono veramente tante, ma complice la difesa e poi chiaramente gli interventi di Mazzola hanno difeso più volte i pali della formazione allenata da Mister Miosi. Intanto calcio di punizione, Parisi, uno schema, Allegra, libera Voltaggio, con la sola, poi cerca la porta, Morvillo con la punta e poi quasi da 2 passi Parisi non riesce a spedire la palla in rete perché c'è stato un tocco abbastanza forte da parte di Morvillo, che aveva cercato probabilmente la porta con la punta, si è poi trasformato in un assist. Parisi non si aspettava questo pallone e di conseguenza non è stato capace di spedirlo in porta. Tuzzolino intanto scivolata di Voltaggio, palla in rimessa dal fondo con Camica che batte rapidamente Parisi allo spazio, allarga il gioco, Allegra rientra sul destro, poi sbaglia qui perché prende in pieno Fiorentino, però da parte di uno di dolore da parte di Fiorentino, che adesso si rialza ancora un po' claudicante, già la seconda botta che prende questi primi minuti. Nel frattempo sta per entrare Delisi, dunque lui il primo cambio per Mister Miosi. Andiamo al posto di chi? Si gira Giuliano, mette ancora in mezzo, poi arriva Orchio, arriva qui Fiorentino che col sinistro non trova la porta, poi viene anche rincuorato dai compagni in panchina. Una grande occasione per Athletic Club Palermo con il numero 8 Fiorentino, che qui con il sinistro non è stato lucido né spedire il pallone in porta, ma grande palla, grande giocata però di Giuliano, che ha fatto vedere ancora una volta che il suo ruolo, nonostante sia quello dell'attaccante, è un giocatore molto molto devoto anche all'assist. Allegra allarga con la punta, pallone sbagliato da parte dell'esperto attaccante numero 11. Nel frattempo Mister Miosi ci suggerisce cambi perché usciranno Fiorentino e Tuzzolino, al loro posto Delisi e probabilmente Di Cara. Dunque due giocatori molto giovani, anche per dare forse nuova linfa e freschezza. Tuzzolino vuole il divino, cerca la porta col sinistro, non l'ha trovata veramente per pochissimo, ancora una volta pericolosissimo su quella fascia, ha puntato Parisi e lo ha saltato praticamente netto. Parisi, Voltaggio, le finte, poi Giuliano non abbocca, quella volta Voltaggio, casca giù ma si continua, Tuve guarda la porta, Tuve rientra sul destro, potrebbe anche calciare, poi parecchia per Giuliano che allarga ancora una volta per Fiorentino, questa volta non si trovano come invece in precedenza. Nel frattempo fuori Tuzzolino, dentro Delisi. Questo è il primo cambio di Mister Miosi, ma arriva anche il secondo, fuori Fiorentino, dentro Di Cara. Dunque cambia qualcosa sugli esterni. Invece per quanto riguarda il San Vito nessun cambio ancora una volta, vuole dare Mister Daytona, vuole dare ancora continuità al quintetto. Voltaggio, Allegra centralmente, Voltaggio si gira, si appoggia, Parisi, ancora Voltaggio, cerca spazio, poi va giù, fallo da parte di Cara, intervento irregolare da parte del numero 25, dunque sarà calcio possiamo tutto rapidamente con Morvillo e poi Parisi. Voltaggio, Morvillo, Parisi, Scari che si inserisce, Voltaggio, Morvillo di prima, Parisi spara alla porta, prova a girarsi, poi viene fermato dall'ottimo intervento difensivo da parte di Di Cara, che questa volta non commette fallo e dunque guadagna una rimessa laterale, poi guadagna anche tanto spazio perché si ributta lì davanti. Tuve, poi Di Cara la tocca, Allegra può allontanarsi con la sfera, lo fa però malamente perché poi termina in out, dunque rimessa laterale per l'Athletic Club Palermo che cerca di schiacciare la formazione avversaria. Al momento non ci sono tante interruzioni in realtà perché le squadre stanno giocando tanto palla a terra. Parisi pronto a lanciarsi contro Delisi, poi raddoppio da parte di Tuve, ma grande scatto di Parisi qui, aveva lasciato Delisi, poi l'intervento in chiusura di Tuve perfetto,
E tu ci devi andare, tu rimani fermo. Tempo è entrato anche Virzì al posto di Giuliano. So, di gara, so, senza paura. Voltaggio. Sali, Virzì, su, Virzì. Morvillo. Su. Bravo. Allarga il pallone, si alza la sfera nel tentativo di servire Allegra, palla che però termina in out. Di cara, Tuve. Gira sta par. Con l'esterno giù per Virzì, non Giuliano, che chiaramente ha lasciato il terreno di gioco della precedente sostituzione. Palla Virzì. Voltaggio, allarga il gioco, ecco Allegra, viene servito dal compagno, poi finta, converge sul sinistro, Parisi, Voltaggio, poi le finte, ancora di Voltaggio e Di Cara, veramente molto duro qui, ma sul pallone, Sanvito che non presenta delle posizioni molto chiare, sicuramente Voltaggio e Parisi sembrerebbero i due laterali, ma in realtà anche in questo momento si vede come si trovano nella stessa fascia. Dunque Morvillo a fare il laterale, adesso invece Parisi si allarga un attimo. Voltaggio per Parisi. Le finte, allarga, Allegra, si apparecchia e calcia! Ecco Allegra! Ecco la conclusione da fuori ed ecco anche il gol dell'1-0. 0-0-1 per essere precisi. Vantaggio improvviso del Sanvito che non aveva ancora calciato verso la porta avversaria, verso la porta difesa da Mazzola e lo ha sorpreso con questa conclusione da fuori. Perfetta, molto precisa. Il risultato adesso è di 0-1, deve inseguire la formazione di Mister Miosi che però non molla un attimo. Tempo fuori anche Tuve, dentro lo bianco. De Lisi va sul sinistro, Parisi lo chiude, mette fallo però De Lisi. Vieni. Appena c'è lo scarico. Parisi. Voltaggio. Allarga, Morvillo riceve il pallone sul destro, poi scarica sul compagno, Allegra cerca un 1-2 con Parisi che però non si concretizza perché la palla termina già in out. Forza Mazzola, porca troia. Dai ragazzi, Lo bianco Di Cara può puntare, va sul destro, Parisi non abbocca le finte, poi Voltaggio ancora una volta, Virzì si gira, fa tutto solo e calcia verso la porta, non trova nessuna deviazione, anzi sì invece trova la deviazione, dunque palla in calcio d'angolo, sempre molto pericoloso Virzì che dal suo ingresso non aveva ancora toccato palloni, ma adesso si fa vedere lì davanti in questa giocata. Di Cara cerca il tiro, deviazione, poi direttamente tra le braccia di Gammicchia. Non c'è, tu Parisi, molto tecnico, rientra Parisi, le finte, poi si appoggia dietro, sa che è una buona idea, Voltaggio, Morvillo, vuole il destro, le finte con Di Cara che chiude molto bene, poi va giù, non commette fallo Morvillo, dunque tutto regolare, nel frattempo nessun cambio ancora una volta per la formazione ospite che nel frattempo sta per rientrare Tuzzolino, cercano le sue giocate ovviamente per riportare il pareggio. De Lisi, lo bianco molto elegante qui rientrando, poi si appoggia centralmente, Di Cara va sul destro, poi viene chiuso da Voltaggio, tutto regolare, palla in rimessa laterale. Vediamo al posto di chi entrerà. De Lisi intanto può puntare l'uomo, con una bocca Voltaggio che mette subito il piede, palla in rimessa laterale con questa azione ancora offensiva per i rosanero. Di Cara, di prima, lo bianco centralmente da Virzì che fa un grande lavoro con il tacco e poi il palo che viene preso da De Lisi con la punta. Ecco il primo cambio perché entra Pappalardo al posto di Parisi e questo è il primo cambio per il tecnico del Sanvito, Riccardo Gaidone. Voltaggio grande, qui la sua giocata, poi scivolata di Cara, molto preciso, ma qui grande dribbling da parte del set. Peppi, non ti preoccupare, ora mi serve, vieni pure al cambio. Voltaggio. Stai qua, Peppi.
Voltaggio, può puntare l'uomo, poi si appoggia dietro. Ecco il 7, ancora con il tacco. Morvillo, Pappalardo, primo pallone toccato, rientra, poi rientra ancora. Allegra, si ferma, cerca uno spazio, prova a lanciarsi, ma poi si appoggia dietro anche saggiamente. C'era pochi spazi, Teddy Club Palermo chiude molto bene la fase difensiva. Infatti, come anche più volte accennato da mister Miosi, soltanto un tiro concesso ed è arrivato anche il vantaggio per il San Vito. Pappalardo. Palla centrale, sbaglia tutto qui Allegra. Poi Delis vuole il dribbling, cerca la sua posizione, la trova di Lo Bianco che si appoggia da Virzi, palla di ritorno ancora con la chiusura perfetta da parte di Morvillo che poi lotta ancora una volta e quasi stava per favorire invece il gol dell'Atletico Palermo perché c'è una deviazione da parte di un uomo. Ma nel frattempo viene chiamato un time out da parte di mister Miosi. Dunque piccolo momento di break, risultato di 0-1 come si può vedere al nostro tabellino. Per chi si fosse sintonizzato in questo istante, un solo tiro per il San Vito, è arrivato anche il primo gol con Allegra. È stato molto bravo qui a battere il portiere Mazzone. Infatti vi mostriamo le immagini da parte di mister Miosi a colloquio con i suoi ragazzi. Dopodiché adesso escono le azioni più importanti, sicuramente quella pittata tra i piedi di Giuliano, è stato ipnotizzato proprio da Cammicchia. Ok, secondiamo l'uomo, hanno fatto un tiro in porta, io non voglio perdere. Poi sicuramente l'occasione da parte di Tuzzolino. Saliamo a pensare, ci mettiamo 2-1-1 perché se saltano l'intervento molto bene sulla fascia sinistra, aveva cercato con la punta di battere il portiere avversario, ma in quel caso la sfera terminata comunque in out. Nel frattempo si riscalda anche Claudio David, potrebbe essere lui il nuovo ingresso per mister Miosi. Stiamo cercando di capire se effettivamente prendere il posto di Mazzola, c'è stato forse qualche problema fisico, ma sembrerebbe essere tutto ok però per Mazzola. Nel frattempo sarà quindi calcio d'angolo con Delisi che sul punto che nel frattempo è entrato anche Tuzzolino al posto di Di Cara, dunque il secondo cambio per il rosanero. Tutto sbaglia qui Pillitteri, anche lui è entrato al posto di Virzi. Dunque Tuzzolino al momento sembrerebbe essere il pivot di questa formazione con un 2-2 quasi super offensivo. Morvillo è pressato da Delisi molto alto, poi si va a mettere in un angolo cieco probabilmente qui Morvillo, ma riesce a perdere qualche secondo. Tuttavia rimessa laterale per la Club Palermo che ribatte con Pillitteri. Adesso Lo Bianco, c'è spazio per il 4, vuole la sola posizione di Pillitteri che arriva soltanto adesso. Delisi, Tuzzolino, le finte, rientra, poi si appoggia Lo Bianco, c'è Pillitteri, riceve adesso, la controlla Lo Bianco, inserimento da parte del 10, poi si torna dietro sempre per Delisi, non vuole rischiare la giocata del Club Palermo. Sali, girala! Delisi, Lo Bianco, Pillitteri, controllo un po' difettoso, poi rientra. Delisi, centrale per la conclusione di Tuzzolino, improvvisa, ma non c'è nessuna deviazione, non è d'accordo Tuzzolino, poi invece viene chiamato nel frattempo un time out, dunque un altro nel giro di pochissimi istanti, prima chiamato da mister Miosi, poi chiamato invece da mister Daidone. Dunque un altro piccolo momento di pausa in questa partita che non sta presentando tante interruzioni. In realtà abbiamo infatti due formazioni che stanno giocando a viso aperto, con San Vito che è riuscita a sbloccare la gara con la rete firmata da Allegra, un preciso tiro con il destro che si è insaccato alle spalle di Giovanni Mazzola. Dunque, primo tiro in realtà da parte della formazione ospite che si è anche concretizzato come essere decisivo, almeno fino a questo momento, con il risultato che dunque è di 0-1. Nel frattempo mister Miosi ci suggerisce anche il tempo mancante, perché mancano 7 minuti alla fine del primo tempo, dunque sono stati giocati 13 minuti effettivi. Nel frattempo si riscalda anche Emanuele Fiorentino, che probabilmente farà il suo ingresso al posto di uno tra Delisi o Pillitteri, vediamo poi al posto di chi.
Alla forte! Gammicchia chiama la pressione molto alta a Mister Miosi, poi perfetto qui Lo Bianco, ha fatto un buon anticipo su il nuovo entrato Liparotti, quindi un altro cambio per Mister Daidone. Voltaggio, Morvillo, Pappalardo, molto tecnico, voltaggio, poi elegantissimo che rientra. Morvillo, l'anticipo di Tuzzolino, l'ultimo tocco però è proprio del giocatore del rosanero, dunque sarà rimessa laterale con Morvillo che guadagna qualche secondo anche per rifiatare probabilmente. Sali forte, bravo Tuzzo, Voltaggio, seguilo da lì, forte, seguilo, si appoggia Morvillo, l'ultimo tocco ancora una volta, giocatore in maglia rosanero, si trattava di Lo Bianco, dunque rimessa laterale per la Tetic, per il San Vito chiaramente. Morvillo alza la sfera per Liparotti, la controlla molto bene, salta Mazzola, poi due volte Mazzola super, è scivolata anche a concludere, ma ha fatto un miracolo assoluto il portiere, perché in presa bassa era riuscito anche a saltarlo l'attaccante, ma non Giovanni Mazzola, perché il portiere è molto rapido, molto agile, e qui con la mano è riuscito a negare questa occasione probabilmente a porta vuota al numero 9 Liparotti, che aveva fatto un grande controllo, poi anche un buon dribbling annesso, senza fare però i conti con il portiere. Pillitteri, Lo Bianco, ancora una volta Pillitteri, Tuzzolino la controlla, un po' difettoso per lui, poi si appoggia dietro da Lo Bianco e con tutta l'esperienza, la saggezza del numero 4 Delisi, Tuzzolino, girala, Lo Bianco, c'è l'inserimento di Delisi che cerca di scappare sulla fascia, viene servito soltanto adesso, poi Voltaggio non abbocca le finte, sempre Lo Bianco, Pillitteri, girala, Tuzzolino allarga dalle parti di Lo Bianco che guarda la porta e cerca la conclusione con la punta. Gammicchia blocca senza troppi problemi nonostante la conclusione fosse potente. Voltaggio rischia tanto la pressione di Delisi che fa paura, infatti fa mettere il pallone in rimessa laterale, dunque possesso ancora per il San Vito, ma che rischia un po'. Passaggio al portiere, Tuzzo. Gammicchia va lungo, questa volta non è stato preciso, andando fuori Delisi, Riecco in campo, Tuve, fuori anche Lo Bianco per Giuliano, Tuzzolino allarga per Tuve e lui centrale adesso, Giuliano la controlla, lei finta, la mangia di Girona che cerca Tuve, lo trova ma non trova la porta, invece il numero 7, ma grande azione questa volta, una magia, ha nascosto il pallone Giuliano, lui che in distante perché chiaramente ha seguito la formazione rosanero in tutto il campionato, si ricorda certamente il gol che sto per citare, quello contro lo Sporting Alcamo, in cui Giuliano è riuscito con l'esterno, con la punta, non si è capito molto bene in realtà come avesse toccato effettivamente a centrare la porta, da posizione veramente impossibile. Questa volta invece da una posizione impossibile è riuscito a fare passare quel pallone e poi scaricarlo in mezzo per Tuve. Nel frattempo sarà quindi il calcio d'angolo con Pillitteri che chiama uno schema. Vede fuori l'area Giuliano che arriva in spaccata ma non riesce a concludere. Pillitteri con la testa, poi Tuve. Tuzzolino può puntare l'uomo, Tuzzolino va sul sinistro, Gammicchia fa respinta, eccolo, Tuve, il pareggio del capitano, fa 1-1. Qui grande conclusione da parte del solito Giovanni Tuzzolino, che è andato benissimo a calciare col suo sinistro, ha preso invece una grande palla, in questo caso Gammicchia, perché si era disteso benissimo, poi però sulla respinta Capitan Tuve non ha sbagliato, è arrivato puntualissimo col piattone a spirare in rete alle spalle del portiere. Nel frattempo c'è anche un altro cambio perché poi Voltaggio dentro invece nuovamente Parisi. 4 minuti, Liparotti intanto, Pappalardo, Parisi, vediamo se si scambierà con Morvillo come fatto in tutto il primo tempo. Morvillo alza la sfera per Parisi con Mazzola che mette tutti d'accordo mettendo il pallone in salvo. Sarà dunque rimessa laterale, viene battuta rapidamente da Fiorentino e Tuve. Adesso si è riformato il quintetto iniziale perché lascia il campo Pillitteri al posto di Fiorentino.
Tuzzolino intanto vuole il sinistro, poi si appoggia da Tuve centralmente. Giuliano, Tuzzolino, le finte sul mancino, cerca la porta. Grande azione ancora una volta da parte di giovane Tuzzolino, che come sempre fa finta di andare sul destro, poi va sul sinistro, ma quando si salva il sinistro lui va sul destro. Insomma, poi gli esiti sono abbastanza simili. Pappalardo intanto centralmente, cerca Liparotti, la pressione molto feroce da parte di Tuzzolino, che nonostante uno dei suoi doti migliori sia il dribbling e il tiro, in fase difensiva è veramente duro riuscire a saltarlo. Tuve, Tuzzolino può puntare, va sul sinistro, questa volta capisce tutto le parole in anticipo, sarà dunque palla in calcio d'angolo. Corner, tutto alto con Tuve al volo, prova la volée in questo caso, ma non è... Stai su, Fiore! Sì, stai su! Rimessa dal fondo, che verrà battuta da Gammicchia. Vedevo c'è spazio anche per Randazzo, che probabilmente entrerà negli ultimi istanti al posto di Morvillo. Parisi lascia il possesso a Gammicchia. Randazzo la controlla, ecco il capitano, viene subito spinto via da Tuzzolino, riesce a passare Randazzo, magia per Parisi, anzi per Liparotti, chiedo scusa, conclusione molto forte da parte del 9 che ne aveva presa di collo pieno. In quel caso sarebbe stata veramente un guaio per l'estremo difensore Mazzola. Poi intanto Tuve con la punta, Gammicchia, poi due volte va giù benissimo, si appoggia Parisi. Stai su! Bravo! Poi cerca il dribbling Liparotti, che in precedenza è andato veramente vicinissimo al gol del raddoppio. Mancano 3 minuti alla fine del primo tempo. Randazzo si complica un po' la vita, poi allarga Parisi, le finte, scivola qui Giuliano, poi Parisi apparecchia dalle parti di Pappalardo, ma non è troppo profondo, dunque rimessa dal fondo per il Club Palermo con Mazzola che batte dalle parti di Fiorentino. Sputiamo sangue, forza, tiriamo palla, sempre molto elegante Fiorentino. Tuzzolino, girala, girala. Tuve e ancora Tuzzolino, cerca spazio centralmente, lo ottiene. Se la imbuttiamo andiamo al Giuliano, poi si appoggia da Fiorentino. Dribbling per Tuzzolino che cerca la porta, viene murato da Randazzo, che qui si sostituisce a Gammicchia. Sarà quindi palla in rimessa laterale, con l'azione offensiva ancora una volta per il Teddy Club Palermo, che batterà con Tuzzolino che si appoggia da Fiorentino. Le finte, cerca l'imbucata centrale, sbaglia tutto, poi si dimentica il pallone lì. Fiorentino, le finte sul sinistro, può cercare la porta, poi due volte tunnel, ma questa volta commette un brutto fallo Parisi, che però non poteva smaterializzarsi, di conseguenza da lì. Vabbè, sarà quindi calcio di punizione. Tuzzolino, ma anche Fiorentino sul punto di battuta. C'è anche Tuve, in realtà l'unico che sembrerebbe essere lontano è Giuliano. Sono due uomini in barriera, si tratta di Liparotti e Pappalardo. Randazzo invece si stacca rimanendo al centro, mentre invece Parisi sta sul palo. Adesso invece si scambiano i due, con Randazzo che va a marcare il setto Giuliano, invece Parisi si stacca centralmente. Sul punto di battuta sembrerebbero esserci Fiorentino e Tuve, perché si è allargato ormai. Tuzzolino non potrà più battere, però i due stanno inventando qualcosa, vediamo. Tuve ma con la potenza non trova la porta, ha cercato una doppietta il capitano Francesco Tuve, non ha trovato invece la gioia del gol. Comunque Gammicchia sembrava essere in direzione della sfera. Parisi prova a girarsi, viene pressato dall'alto numero 8 Fiorentino, riesce però a fare passare il pallone con l'ultimo tocco è stato proprio di Parisi. Fiorentino, Giuliano, si sente anche un po' il tocco, oltre che il dolore che ha provato il giocatore, che si è sentito con un'esclamazione. Giuliano intanto porta il pallone dietro da Tuve, tacco, Tuzzolino, larga il gioco, Giuliano, Tuzzolino ancora, ha provato questa sponda molto rapida nel tentativo di liberare il destro di Tuzzolino,
stato però respinto Un minuto, da raga! Liparotti, mancano 60 secondi, poi sarà Forza, fine forza, primo tempo. forza, senza forzare! Risultato sempre di 1-1. Gira! Forza! Uomo, bravo! Tuve. Su, ora la Tuzzo! Tuzzolino può puntare l'uomo in mezzo a due, poi si ferma, capisce che da lì c'è veramente poco spazio. Stai su! E infatti Parisi, anche con la Girano! complicità di Liparotti, riesce a fermare il numero 6. C'è il portiere! Tira Poi il sbaglia portiere! Giuliano senza il portiere. Tuzzolino va sul sinistro, poi cerca il compagno in mezzo, viene fermato dall'ottimo intervento da parte di Pappalardo, che si era messo in mezzo, si era frapposto. Su, senza fare! Parisi, dribbling su Fiorentino, commette fallo per il numero 8. 40 secondi! Parisi si appoggia dietro, Pappalardo. Seguilo! Ancora una volta Sali! Parisi con l'esterno pallone un po' rischioso, poi cerca l'1-2 con Tuzzolino che fa una grande guardia e può ripartire anche in fase offensiva. Voleva forse un fallo che non è mai arrivato. 20 secondi! Non forziamo! Tuzzolino. Isola. Ovviamente c'è spazio per l'ultima occasione. Tuzzolino col sinistro. 4! Trova una deviazione, sarà quindi calcio d'angolo. Fiorentino, batti! Probabilmente sarà l'ultima occasione di questo primo tempo, manca veramente pochissimo. Ciccio! Tuzzo! Fiorentino per Tuzzolino che cerca la porta col mancino. Stai su! Non la trova, Stai su! tanta potenza, poca precisione questa volta per il numero 6, dunque rimessa dal fondo con Gammicchia. Che cerca Liparotti che la controlla, ma soltanto per qualche istante, perché la palla termina direttamente in out. Mazzola. Tuve. Tuzzolino per Tuve, che qui non si era accorto del passaggio, ma è terminato il primo tempo con il risultato di 1-1. Si stava fidando effettivamente che il tempo fosse terminato, e infatti con questa azione è terminata la prima frazione di gioco. Un gol in apertura di Allegra su una conclusione da fuori con il destro, poi il pareggio arrivato con il tap-in di Capitan Tuve. Noi vi ringraziamo di averci seguito, vedremo una clip di intervallo e poi sempre qui sui nostri canali di Sportiseri per il secondo tempo della sfida. A dopo. Caccia al tris in campionato contro un avversario di rango in una sfida tra matricole che tutto vogliono fare meno che soffrire in questo campionato. Amici di Sportiseri, buon pomeriggio, anzi buonasera da Carini, da Francesco Cammuca per la sfida di campionato di Serie B Girone H tra il Mistral Carini e il Marsala Futsal. Si può giocare con la palla giocata in avanti, con il controllo da parte di Gabriele Barcellona, poi la conclusione parata da Giglio, primo tentativo della gara, poi cercata qui la corsa da parte di Pacchi, fermato, Muro, guarda la porta, l'assist vincente per Nino Cascino che sblocca il risultato, è 1-0 subito per il Mistral Carini. La Rosa, Marsala che ha subito mandato nella mischia il suo straniero, mentre intanto Muro, conclusione che attraversa tutto lo specchio della porta. Già sbloccata la partita dalla rete di Cascino, opportunista sul secondo palo, qui Barcellona riesce a passare, ancora Barcellona fermato, Patti, la respinta di Giglio sempre molto presente, Tendero, conclusione ancora, Pepe Giglio a dire di no, Muro. Serie di finte su Tendero, poi la palla da Cascino che prova in qualche modo a tenerla, la tiene, gran giocata di Cascino, poi la Rosa, in spaccato il portiere, ma non può nulla, su Muro che fa 2-0 qui, bravissimo Cascino a costruire, bravo però l'estremo difensore marsalese a respingere sui piedi però di Salvo Muro, 2-0. Barcellona che vanta il titolo vinto l'anno scorso, mentre intanto Giglio vola su Tendero, nuovamente la Rosa, prova a passare la Rosa, serie di finte, evita Pierro, ancora la Rosa, passa, tocco per Muro, la respinta, poi non riesce il tap-in a Dopico, la Rosa cerca sempre di
abbreviare i tempi della giocata. Filippo Giangrande, qui la Rosa con la gran giocata dentro Muro, stoppato, si scontrano in tre, chiuso poi Foderà, Giangrande, la palla per la Rosa, servizio dentro, Muro, alle stelle Muro, Pierro, Tendero col velo che non viene raccolto dai compagni, Palazzotto fermato, arriva Pierro a chiudere, poi c'è spazio per l'avanzata di Foderà, Tendero con la conclusione respinta da Giglio, serie di finte, Cascino prova a passare, la fa scorrere, la paratona di Taormina, De Bartoli, Patti, De Bartoli con lo scambio che non si chiude, poi la palla rimane lì, conclusione, e palla che si perde fuori con Patti che non riesce a concretizzare. Muro accelera su De Bartoli che allunga i tentacoli, poi Palazzotto per Muro, la sterzata, Muro fermato, arriva Palazzotto, c'è il fischio e dovrebbe essere calcio di rigore dalla mezzaluna e poi il fischio. Dopico contro Taormina, Dopico la tocca Taormina ma non la può, è il gol del 3-0 per il mister Alcarini. Blocco di Patti su Gianbanco, poi siamo tornati intanto live per commentare il secondo tempo di questa vincente sfida tra Athletic Club Palermo e San Vito. Vediamo il risultato di 1-1 con il vantaggio da parte degli ospiti, un po' sorpresa con Allegra, poi il pareggio con Tuve in tap-in. Questo è infatti il risultato al momento che sta sorridendo sicuramente la formazione ospite, un po' meno invece la formazione di casa che presenta un quintetto con Delisi, Tuzzolino, Giuliano e Lo Bianco, dunque cambiato rispetto invece a quello che abbiamo visto sicuramente nel finire del primo tempo, ma anche all'inizio della partita, perché non c'è Fiorentino, non c'è nemmeno Tuve, invece Tuzzolino e Giuliano confermano il loro essere titolari anche in questo secondo tempo, conferma anche Mazzola che rimane quindi tra i pali nonostante David si stesse riscaldando, abbiamo visto in precedenza. Nel frattempo invece il quintetto del San Vito è sempre formato da Vultaggio, Parisi, Morvillo e Allegra, tra i pali sempre Gammicchia, dunque stai soltanto che si è capito in realtà cosa si stia aspettando. Adesso il dito di gara, questo è qualcosa con le panchine probabilmente, qualcosa non perfetta. Adesso invece è tutto pronto per iniziare questo secondo tempo, ricordiamo 20 minuti, poi sarà fine match. Il primo pallone subito per la formazione ospite con Parisi che cerca e ottiene il possesso di Vultaggio. Si appoggia Parisi, Vultaggio col tacco, rischiando un po', poi Parisi punta e salta l'uomo, poi cerca sul secondo palo il compagno, non trova nessuno, ma qui Parisi e Vultaggio erano riusciti ad andare lì, forse nella posizione non perfetta per essere fermati in questo caso per l'Athletic Club Palermo, perché sul secondo palo non c'era praticamente nessuno, stava infatti arrivando Vultaggio che con uno scatto si stava per posizionare intanto Delisi, Tuzzolino allarga Lo Bianco e ancora Tuzzolino, c'è spazio il 6, riceve Giuliano che punta a Morvillo, Delisi, Giuliano di prima, Lo Bianco allarga, Delisi può puntare Voltaggio, vediamo cosa fa. Delisi va sul destro, poi si ferma saggiamente, torna da Lo Bianco centralmente, Giuliano, Tuzzolino gira molto bene qui la palla, la formazione di mister Miosi, Delisi per Giuliano, non lo serve di nuovo, Lo Bianco vede il taglio di Delisi, poi ci ripensa, infatti accorcia la sua posizione, Delisi va sul destro, Gammicchia respinge in due tempi, si blocca in due tempi, Morvillo allarga le parti di Parisi che fa una grande giocata qui, poi si complica un po' la vita ma riesce comunque a scaricare da Allegra che vede pieno Delisi, poi Vultaggio con tantissima calma, forse anche un po' troppa, e infatti regala una rimessa laterale con Lo Bianco che è andato subito a lottare per guadagnare questo possesso ed effettivamente lo ottiene. Delisi, Tuzzolino si appoggia a Giuliano,
fa una magia ancora una volta col mancino, cerca la porta, ennesimo magia della partita da parte di Giuliano, che quando si gira fa veramente tanta paura. Pallone in calcio d'angolo con i Delisi che si appresta a battere, vediamo se verrà chiamato uno schema o infatti palla alta, cerca il colpo di testa addirittura, poi Giuliano apparecchia per Tuzzolino che qui col destro quasi una conclusione da calcio a 11 per il numero 6, per poco non si spegneva direttamente alle spalle del portiere, palla che è terminata fuori per la fortuna della formazione ospite, che adesso al possesso con Voltaggio, si autolancia contro Delisi, lo salta in velocità, Voltaggio, grande occasione, poi cerca di trovare la porta, scivolata, Mazzola lascia scorrere direttamente sull'esterno della rete e riparte con Tuzzolino. Lo bianco, sempre Tuzzolino. Delisi si apparecchia la conclusione, poi sul sinistro calcia, Gammicchia respinge ancora una volta in due tempi, poi si appoggia Morvillo, centrale, Parisi, controllo, le finte, salta Tuzzolino, Parisi! E poi respinta di Mazzola, magia di Parisi, che sta giocando una grande partita, ma non lo conosciamo oggi. Palla in calcio d'angolo. Morvillo. Un bel pallone Giuliano, poi rischia tanto qui Tuzzolino. Con Morvillo è riuscito anche a intercettare la sfera. Mazzola va a lungo con Parisi che si aggancia con Giuliano. Tutto regolare però. Poi Allegra, una bocca questa volta a Delisi. Mazzola la controlla con l'esterno. Adesso spazio per Tuzzolino. Lo bianco. Delisi, le finte sul sinistro, potrebbe anche calciare, poi Parese taglia la strada e conferma il suo ottimo trend positivo di questi ultimi minuti. Voltaggio, Morvillo, palla di ritorno ancora una volta per Voltaggio. Ci sono diverse volte che Morvillo prova questa giocata, ricevendo il pallone prova subito a lanciare in avanti, in precedenza a Parisi, adesso Voltaggio, uno schema che provano più volte. Delisi, lo bianco, Tuzzolino cerca lo spazio per la conclusione, si appoggia, lo bianco, Giuliano, ancora una volta lo bianco, non vogliono buttare mai la sfera i ragazzi allenati da mister Miosi. Giuliano, allargati, forzare. poi Tuzzolino cerca la potenza e per poco non trova anche la porta, conclusione molto forte che vita direttamente in out, ma Gammicchia vista veramente arrivare con una potenza impressionante per Tuzzolino, che non ha trovato il gol oggi, ma da una sua conclusione è arrivato il gol dell'Athletic Club Palermo, in caso del pareggio. Nel frattempo è pronto Fiorentino ad entrare, anche Tuvè, vediamo al posto di chi, forse per lo bianco e Delisi, vediamo se effettivamente indovineremo questo cambio. Nel frattempo rimessa la laterale che viene battuta da Tuzzolino dalle parti di Delisi. Lo bianco, Giuliano, palla ancora una volta di ritorno per lo bianco, un'ottima sponda da parte dell'11 che però non si concretizza in gol perché la palla termina in out, in diagonale. Gammicchia, Voltaggio allarga, Parisi non può sbagliare lì, si gira con il tacco, poi con la suola rischia veramente tanto contro Delisi e infatti allontana la sfera qui Francesco Parisi, classe 1999. Tuzzolino, Giuliano, sempre Tuzzolino, lo bianco, sempre Giuliano, riceve poi tocco vellutato, palla di ritorno da parte di Tuzzolino, può controllare con il petto, lo fa Giuliano, poi prova a girarsi, viene anche pressato da Parese e difatti sbaglia tutto, poi si gira Allegra, lo spazio si allarga, Morvillo, palla al secondo palo e ancora Allegra che colpisce ancora una volta Mazzola ed è tap-in, 1-2 il risultato. Questo risultato è di 1-2 con Allegra che l'ha toccata quel poco che bastasse per spingerla in porta contro Mazzola che è andato in presa
bassa, ma nonostante l'uscita a croce non è riuscito a respingere il pallone. Dunque il risultato di 1-2 con il San Vito che sta giocando una partita veramente perfetta dal punto di vista difensivo, con difesa e ripartenza, e al momento funziona perché Allegra ha colpito 2 volte nella stessa maniera, prima in una conclusione da fuori, poi invece in questo facile tapin, ma palla a secondo palo perfetta da parte di Morvillo. Tuve intanto con il tacco, Fiorentino si appoggia, Tuzzolino, Tuve, palla ancora in mezzo per Giuliano che la tocca però male questa volta, ma era anche difficile controllare quel tipo di pallone offertogli da Tuve. Sarà dunque rimessa dal fondo, battuta da Gammicchia per Morvillo, e adesso sfera su Allegra che viene anticipato. Partiamo in 3. Il terzo devi partire tu che hai più gamba. Hai più gamba, lo so che Parisi, Morvillo, Parisi col tacco si gira, stava per fare una magia assoluta al numero 8, ma grande quell'1-2 con Morvillo. I due si intendono, lo fanno veramente tanto bene. Intanto Fiorentino, ribaltamento di fronte per l'Athletic Club Palermo, palla centrale, Giuliano, ancora Fiorentino, la controlla, può allargare, si ferma, ci pensa, ci ripensa, va giù Fiorentino, ma tutto regolamento di gara. Voltaggio, guarda la porta, Voltaggio, palla al secondo palo per Allegra, lei finta, ancora scivolata, Allegra ancora con l'esterno e si divora forse il gol più semplice di oggi. Se avesse calciato col sinistro probabilmente avrebbe avuto tutta la porta davanti, ha cercato invece con l'esterno di metterla all'angolino, con Tuve che invece si era gettato in scivolata nel tentativo di fermare l'occasione. Tuve, palla centrale, Giuliano si gira, poi Tuzzolino va sul sinistro, poi ha dovuto lanciarsi Giuliano, palla che invece va in calcio d'angolo, dunque tutta rapida per Tuzzolino sul sinistro, cerca la porta, Parisi invece respinge per una volta mettendosi tra il pallone e la porta. Poi Mister Miosi che carica invece i suoi ragazzi, sa che questa potrebbe essere una partita importante anche per agguantare le prime 3 posizioni della classifica. Una sconfitta invece oggi potrebbe andare a mettere in difficoltà questo obiettivo. Tuzzolino, Tuve, scarica dalle parti di Fiorentino che prova a entrare all'interno di rigore, poi si ferma Tuzzolino col sinistro, una volta molto potente il tiro col mancino da parte dell'ex calciatore del Palermo Calcio 5, però ancora una volta non trova la via del gol, andandoci vicino veramente tante volte. Gammicchia intanto per Allegra, palla lunga per Parisi che la controlla, poi Tuzzolino con il tacco molto elegante si concede anche un piccolo dribbling, la scarica Giuliano, esce fuori benissimo Giuliano, saluti Giuliano, Gammicchia, che azione partita di Giuliano che ha fatto una grande girata portandosi poi sul proprio piede, poi Allegra ancora una volta con l'esterno e super Mazzola. Adesso non c'è veramente un momento di pausa in questa partita, risultato sempre di 1-2 con entrambe le formazioni state vicinissimo al gol, poi palla sul secondo palo Giuliano, super Gammicchia ancora, che palla perfetta di Tuzzolino per Giuliano. Qui Gammicchia ha fatto veramente un miracolo, ha detto giù con le ginocchia, ha cercato di occupare più spazio possibile e possiamo dire che effettivamente ci è anche riuscito. Tuzzolino allarga, Tuve, Giuliano e adesso Fiorentino, c'è largo Giuliano, diceva adesso Tuzzolino, Fiorentino, Tuzzolino per Giuliano, palla centrale, Fiorentino viene colpito da Allegra, sarà dunque calcio di punizione. Questa può essere un'occasione importante, l'abbiamo visto nel primo tempo, visto calciare Tuve, vediamo se andrà nuovamente il 7 o se invece lascerà forse al piede di Tuzzolino, che potrebbe essere al momento quello più caldo, o magari quello di Giuliano che in precedenza è stato vicinissimo al gol. Nel frattempo un altro cambio fuori, Allegra, autore di 2 gol, dentro invece lì Paroti che si posiziona probabilmente lì davanti, che il numero effettivamente può anche aiutarci, il numero 9. Poi anche la posizione di Allegra chiaramente è quella di terminale offensivo, poi centravanti Boa. Nel frattempo sarà calcio di punizione e andrà appunto Tuzzolino, abbiamo anche detto, con Fiorentino che forse chiama uno schema, vediamo, che batte le mani.
Poi anche Mazzola a caricare il compagno, ricordandogli forse una punizione calciata in allenamento. Tuzzolino va con la potenza, prende in pieno Morvillo, poi il Giuliano cerca la porta in spaccata, respinge invece sulla linea ancora una volta la difesa ospite. Fiorentino, le finte, rientra sul destro, apparecchia dalle parti Tuve che guarda la porta, potrebbe cercare la conclusione, poi finta, scarica su Tuzzolino che vuole l'appoggio da parte di Fiorentino che arriva soltanto adesso. Le finte, il tunnel di Fiorentino che guarda la porta, magia da parte dell'8 che però poi scivola forse nel momento più importante. Voltaggio con la suola, molto elegante, poi ferma lì il pallone, con l'esterno si appoggia, lì Paroti prova ad allontanare, prende in pieno Tuzzolino, sarà quindi rimessa laterale sempre in zona difensiva per il San Vito, mette invece pressione molto alta, ma si gioca anche con il quinto. Morvillo cerca un rilancio offensivo, diciamo quindi come Gammicchia si fosse allargato sul lato di sinistra, proponendo anche il quinto uomo, ma soltanto per la battuta, per anche liberare le marcature. Nel frattempo è entrato in campo Di Cara al posto di Fiorentino, ma al posto di Tuzzolino, scusa. Fiorentino. C'è il pallone, Giuliano, le finte, passo doble, poi si ferma, va sul sinistro, ancora sul destro, Giuliano apparecchia, Tuve centralmente, Di Cara ancora per Tuve che va sul sinistro ma sbaglia, poi Li Paroti commette fallo, Fiorentino si becca anche il cartellino giallo, sarà quindi calcio di punizione per il San Vito, dice di no Fiorentino, ovviamente indicando che vittoria di gara del video, probabilmente forse abbiamo lo stesso metodo con tutti, signore, ok? Grazie. La palla fuori che Sali, 2-1. Sicuramente il tocco c'è stato da parte di Fiorentino perché sembrava effettivamente aver allargato l'arto inferiore nel tentativo di non fare passare l'avversario, però non era comunque terminato fuori, quindi forse qualcosa da rivedere, forse per la munizione ma non sul fallo, che sembrava effettivamente evidente, almeno da qui sembrava ci fosse stato. Nel frattempo sarà quindi calcio di punizione con Voltaggio che batte rapidamente dalle parti di Parisi. Adesso si cerca il tutto per Mister Miosi nel tentativo di riagguantare la partita, va a terra Li Paroti, poi Parisi, Fiorentino ruba il pallone ma il gioco è fermo perché c'è stato un altro intervento irregolare, un altro fallo a partita di Club Palermo, un'altra punizione per il San Vito. Sarà quindi calcio di punizione sul punto di battuta Parisi, vediamo se cercherò la conclusione, ma da quella distanza sembrerebbe abbastanza proibitiva. Probabilmente è un giro palla con Morvillo che infatti si sovrappone al compagno, andando a portarsi anche la marcatura di Fiorentino che lo guarda da lontano. Parisi, passaggio non irresistibile. Il dribbling qui di Paroti non riesce a passare. Voltaggio, poi Morvillo cerca il rilancio offensivo, ennesimo di questa partita, trova però la gamba di Fiorentino. Parisi, Gammicchia che con i piedi sta facendo vedere grandi fasi di impostazione, poi Mazzola cerca di trovare la porta, sprecando tutto. Anche Giuliano non è d'accordissimo con la scelta del proprio compagno di cercare direttamente la porta, vedendo anche Gammicchia fuori dai pali, ma stava effettivamente rientrando, sarebbe stato un po' anche complicato riuscire a segnare. Parisi intanto la controlla di Paroti con il tacco per Morvillo in mezzo a due, non riesce a passare. Fiorentino fa una grande visione difensiva, sta un po' crescendo in questo secondo tempo il numero 8. Fiorentino si allarga, ma Parisi capisce tutto, non riesce però a ripartire con potenza perché la palla va in rimessa laterale. Risultato sempre di 1-2 per chi si fosse sintonizzato adesso sui canali di Sportisiri. Momento doppietta di Allegra che decide questo match. In mezzo la rete anche di Tuve. Fiorentino intanto allarga, Giuliano spalla la porta, si gira, si apparecchia la conclusione, Giuliano può calciare, lascia lì Tuve, ancora le finte, viene fermato da Parisi, sta facendo una partita super, ma qui Giuliano avrebbe potuto anche calciare verso la porta, forse cambio anche verbo, avrebbe dovuto calciare verso la porta perché aveva tutto lo spazio a disposizione per poter battere contro il portiere avversario. Poi lì Paroti cerca la porta, in bagger Andrea, vieni Andrea! Mazzola. Antonio, vieni Antonio!
Giuliano può puntare ancora alla difesa, allarga il gioco, Fiorentino allarga, Di Cara cerca i compagni in mezzo, trova però nuovamente il pallone, Fiorentino, Tuve, il tacco per Fiorentino, questa volta non si sono capiti i due, poi l'applauso, nel tempo dentro Virzi, fuori Tuve, anzi fuori Giuliano, dunque un cambio che dà sicuramente più fisico lì davanti, ma anche meno qualità tecniche, perché Giuliano è un giocatore che riesce a girarsi veramente con una facilità disarmante. Fiorentino rientra, parecchia per Tuve che cerca la porta, deviazione di Morvillo, poi torna ancora dietro, Fiorentino, c'è spazio ancora per il numero 8 che poi allarga il gioco, Virzi, Tuve, poi Di Cara cerca un traversone in mezzo, Morvillo, il tunnel su Tuve, poi il voltaggio, si appoggia dietro, scarica da lì Parodi, adesso c'è Parisi che è più veloce, Parisi si autolancia, Parisi con la punta ma ha cercato il palo, una velocità impressionante quella di Francesco Parisi che aveva tagliato in due tutta la difesa, fa tempo ancora un altro cambio dentro la Palardo, fuori invece Morvillo con la maglia numero 2, Di Cara stato in campo invece Lo Bianco al posto di Tuve, probabilmente stanco anche dopo l'ultima occasione, Lo Bianco, Fiorentino, vedete quando ci sarà spazio per Tuzzolino, sì, forse manca un po' la brillantezza del giocatore, poi Virzi cerca la porta con la punta, deviazione e Gammicchia blocca senza problemi. Papalardo sbaglia tutto qui, ottimo l'intervento da dietro di Lo Bianco, Di Cara, le finte, Fiorentino cerca la conclusione di Compotenza, viene respinta direttamente da Parese, poi si torna dietro, Mazzola si gioca con il quinto uomo adesso, poi sbaglia il controllo Lo Bianco, un errore sicuramente non da lui, sarà quindi rimessa laterale con voltaggio che non ha fretta di battere, ricordiamo il tempo effettivo, di conseguenza verrà tutto recuperato chiaramente, ma fa anche dal punto di vista psicologico, potrebbe dare parecchie difficoltà alla formazione ospite, alla formazione di casa che invece cerca di recuperare la sfida con il risultato che al momento è sempre di 1-2. Di Cara cerca centralmente i compagni, Virzi ancora Di Cara, va giù, calcio di punizione, questa può essere un'occasione importante, manca il piede di Tuzzolino ma potrebbe arrivare a una conclusione forse dello stesso Di Cara, che infatti si è preso subito il pallone con tanta personalità il numero 25, è un under, ma vuole questo pallone direttamente per poter battere verso la porta o forse per cercare uno schema, vediamo, perché effettivamente Lo Bianco è fuori anche Fiorentino, Virzi invece è l'unico a popolare l'area di rigore. La mia domanda è Nel frattempo Di Cara cerca di fare rispettare tutte le regole con la panchina che non è seduta, come invece chiesto dal direttore di gara. E Mazzola invece chiede al direttore di gara di ritornare a giocare, complice anche il risultato non è favorevole alla formazione rosanero, che potrebbe sprecare una grande occasione per agguantare i primi posti. uno solo su questo. Adesso Di Cara sul punto di battuta, allarga anche le gambe, è uno schema cieco sul secondo palo Virzi, poi Lo Bianco vince il rimpallo, allarga il gioco, sbaglia tutto perché Randazzo lo anticipa, poi lo scontro con voltaggio, commette fallo il duo formato da Fiorentino e Di Cara, ma c'è un nuovo cambio perché fuori Di Cara, dentro Giovanni Tuzzolino, fuori anche Fiorentino, ovviamente anche per l'ammonizione, dentro invece Pillitte, cerca la conclusione con potenza, c'è proprio Pappalardo, non ha trovato la porta, si era un po' persa la marcatura perché stava entrando Pillitteri. Virzi, buon acquisto lavoro da pivot, poi cerca il tiro Tuzzolino, ma però era già terminato in out, dunque rimessa laterale per il San Vito che può ripartire con il 10. Lì Paroti, poi Tuzzolino la tocca e l'ultimo tocco è del calciatore del San Vito che non è d'accordo con la scelta del direttore di gara. Pillitteri allarga, Lo Bianco
Virzi controlla il pallone, va giù, ma si continua per il direttore di gara, tutto regolare. Pillitteri, Lo Bianco e adesso Tuzzolino. Le finte, ma se ricordare una famosa giocata di Zidane senza toccare il pallone, ma soltanto muovendo il corpo. Lo Bianco, Tuzzolino, Pillitteri allo spazio, può rientrare sul sinistro, apparecchia per Lo Bianco, ancora Pillitteri, poi mette una pezza all'altro numero 10, si trattava di Pappalardo. Poi Tuzzolino, nel frattempo si chiama forse il time out per il San Vito, la prossima pausa, vediamo se effettivamente l'ho visto bene. Gammicchia va in avanti, la controlla Pillitteri, ma la controlla per Randazzo. Liparoti, Voltaggio, Pappalardo, ancora una volta Voltaggio, la controlla in maniera molto elegante, poi scivolata di Virzi. Il brutto fallo di Virzi. E calcio di punizione, ritorno in campo nel frattempo Tuve al posto di Virzi. Dunque l'uomo a giocare in avanti dovrebbe essere Tuzzolino, che effettivamente è anche quello più avanti in questo momento. Quarto fallo realizzato dalla Teddy Club Palermo sul San Vito. Randazzo, pressione di Pillitteri, poi le finte di Liparoti, chiude molto bene qui Lo Bianco. Adesso una sorta di doppio centrale per Mister Miosi con Lo Bianco e Tuve. Poi Tuzzolino va sul sito, cerca la porta, Gammicchia la blocca in due tempi, ancora una volta ottima prestazione da parte del giovane portiere. Può ripartire in contropiede intanto Pappalardo, che si autolancia, va sul sinistro, poi si appoggia dalle parti di Voltaggio che cerca la porta, le finte, viene tallonato da Tuzzolino, palla centrale, l'anticipo di Tuve abbastanza netto, poi però Randazzo in scivolata riesce a salvare il tutto, riuscendo a allontanare la sfera. L'ultimo tocco infatti è proprio il suo. Nel frattempo riecco in campo Delisi al posto di Pillitteri. Dunque Lo Bianco e Tuve saranno i uomini più difensivi, probabilmente con Delisi e Tuzzolino invece avranno più licenza di attaccare. Lo Bianco va centralmente a cercare Tuve, i due si erano trovati effettivamente, ma buono qui l'anticipo da parte di Capitan Randazzo, che è entrato in questi ultimi minuti forse anche per dare maggiore grinta, anche e soprattutto far rifiattare Parisi, che sembrava abbastanza stanco nonostante la grande partita. Tuzzolino, poi l'anticipo con la scivolata. Lo Bianco aggancia molto bene, va sul destro, può cercare la porta e poi la tocca Gammicchia. Grande parata del portiere, ma grande soprattutto il rientrare sul piede forte per Lo Bianco, cercando poi la conclusione con potenza. Tuve mette un po' in difficoltà Lo Bianco, riesce comunque ad agganciare la sfera. Delisi può puntare, Delisi va sul destro, viene fermato, poi raddoppio con Voltaggio, toglie invece le castagne dal fuoco Tuzzolino, che favorisce Tuve davanti a porta, palla sul secondo palo ed eccolo il gol da parte di Lo Bianco. Magia di Tuve che riesce a trovare sul secondo palo il compagno ed ecco il gol del pareggio, il gol del 2-2. Forse è l'uomo che meno ti aspetti dal punto di vista dei gol, lui che gioca centrale di difesa, lui che gioca davanti il portiere, ma questa volta ha potuto fare uno dei gol probabilmente più facili della sua carriera, ma la giocata da segnalare è sicuramente quella di Tuve. Nel frattempo Tuve che dice forse a Mister Miosi di non cambiare nulla, di giocare con questo quintetto nel tentativo di ribaltare nuovamente le sorti. Tuzzolino, intanto Tuve non era d'accordo con la decisione da parte di direttore di gara di non fischiare l'intervento per lui irregolare. Delisi spara la porta, si gira centralmente, Tuzzolino va sul sinistro, è rientrato in campo nel frattempo Parisi al posto di Capitan Randazzo. Nel frattempo calcio d'angolo, si spingono Tuzzolino e Parisi, ma sarà corner. Nel frattempo non è uscito Randazzo, ma è uscito con la 7 Voltaggio. Dunque Parisi è entrato al posto di Voltaggio, non al posto di Randazzo, che gioca come centrale. Delisi poi sbaglia il tocco, un errore in fase di disimpegno per il numero 19 Parisi.
La centrale, sbaglia tutto, Tuve. Poi si cerca il passaggio su Delisi, si arriva invece dalle parti di Tuzzolino con una rimessa laterale. Risultato sempre di 2-2 perché si possa sintetizzare in questo istante alla doppietta di Allegra. Ha risposto invece il duo formato da Tuve e lo bianco cerca di trovare la porta trovando una deviazione ovviamente per poter battere anche un calcio d'angolo o forse una ribattuta. Liparotti spara la porta, prova a girarsi. Ottimo qui il raddoppio di Delisi, però anche sfortunato perché il rimpallo favorisce la formazione di maglia bianca. Randazzo, Pappalardo, Liparotti, allarga il gioco, Parisi, Pappalardo, Randazzo, Parisi, cerca la magia, Pappalardo sbaglia tutto, poi lo bianco, Tuve si appoggia, Delisi può puntare l'uomo, Delisi va sul destro, si salta uno, poi attende i compagni, si appoggia dallo bianco, Tuzzolino va sul destro, poi Tuzzolino cerca la porta, poi lo bianco ha provato questa conclusione, chiede anche scusa ai compagni, ma da qua a distanza ha fatto benissimo a calciare, anche per il tentativo di non agganciare la sfera per forse perderla. Poi Parisi, magia dentro l'area di gol, e poi la sponda per l'arrivo di Morvillo che sbaglia incredibilmente sotto porta, ma grande azione ancora una volta da parte di Parisi che decisamente è il migliore in campo in questo momento. Intanto è rientrato in campo Fiorentino al posto di Lo Bianco, dunque un cambio offensivo per Mister Miosi che non vuole lasciare nulla al caso. Tuzzolino le finte, Susiso cerca la porta e Tuzzolino è andato veramente vicinissimo al gol e più che mai stava quasi per spaccare quella porta con Gammicchia che si è buttato nel tentativo di occupare più spazio possibile, forse anche qualche preghierina per il portiere che ha visto veramente una conclusione potentissima arrivare praticamente davanti. Tuve sulla posizione di Fiorentino, poi entra in totale rigore invece Delisi, invece riceve Tuzzolino. Fiorentino le finte, allarga da Tuzzolino, adesso palla su Tuve con la punta, viene fermato da Liparotti ed è ancora una volta calcio d'angolo, mantiene quindi la proiezione offensiva, poi Tuzzolino, ma nel frattempo c'è un giallo per il numero 9 per Liparotti che probabilmente avrà detto qualcosa di troppo alle direttive di gara che non l'ha voluto perdonare, dunque cartellino giallo per Liparotti. Si riparte invece con questo calcio d'angolo con Tuve, ma fuori dal rigore c'è Tuzzolino e probabilmente sarà lui a ricevere il pallone. Tuzzolino le finte, calcia con il destro, ancora una volta va vicinissimo al gol, ma Tuzzolino ha una capacità di tiro, anzi una velocità di esecuzione che è fuori dal comune, riuscendo a calciare con il destro e con il sinistro praticamente allo stesso modo. Randazzo la mantiene con Delisi che lo pressa, poi la palla va direttamente in rimessa laterale con lo stesso capitano del San Vito che riesce a guadagnare il possesso. Intanto Morvillo allarga, Randazzo una bocca, Tuzzolino che riesce a rubare il pallone, Tuve, poi Tuzzolino allo spazio centralmente, Fiorentino potrebbe allargare, ci pensa, salta tutti, Fiorentino e poi con la punta è stato anticipato all'ultimo da un super Parisi che ancora una volta dà fastidio, forse nell'ultima giocata, proprio quella del tiro a Fiorentino che aveva fatto una magia in questo caso, infilandosi davanti a due maglie bianche, riuscendo anche a passare. Frattempo sarà calcio d'angolo, viene battuto da Delisi. Poi Morvillo non è l'ultimo a toccare perché la sfera viene deviata anche da Delisi. Morvillo, palla profonda per Liparotti che con il tacco prova ad agganciarla, era molto complicata, direttamente dalle parti di Mazzola che batte rapidamente Tuzzolino, può allargare, lo fa adesso Tuve, ritorna in campo Giuliano per le ultime azioni, Giuliano con la palla di ritorno, sbaglia tutto, poi Parisi, raddoppio, Giuliano ancora, può saltare l'uomo, invece scarica dalle parti di Tuzzolino, scivolata di voltaggio, tutto regolare, palla fuori e ancora una volta rimessa dal fondo per Gammicchia. Morvillo, voltaggio, rischia tanto qui sulla pressione di Giuliano, si allunga il pallone, poi riesce anche a passare, ma
tocca con il braccio. E dunque calcio di punizione per l'Athletic Club Palermo. C'è ancora spazio, c'è ancora soprattutto minutaggio per questa partita. Si può ancora raccontare di tutto. Risultato di 2-2, ricordiamo, per chi si fosse sintonizzato in questo istante. Sul punto di battuta si presenta come sempre Giovanni Tuzzolino, che questa partita non ha trovato il gol, ma ci è andato vicino veramente tante volte, sia con il destro che con il sinistro. Nel tempo viene chiamato il time out da parte di Mister Miosi, che vorrà sicuramente caricare i suoi ragazzi perché questi ultimi istanti della partita, che al momento, ricordiamo, presentano un risultato di pareggio, sempre 2-2. La doppietta di Allegra hanno risposto Tuvé e Lo Bianco. Poi tante parate di Cammicchia. Anche il tecnico avversario a dare le ultime indicazioni ai propri ragazzi nel tentativo di strappare anche un punto che potrebbe essere veramente importante per la formazione ospite, visto il campo ostico dell'Athletic Club Palermo. Questa è soltanto la seconda partita al campo del 3 Stelle, ma l'andamento al momento è veramente eccezionale. La squadra infatti si trova al quinto posto della classifica. I punti totalizzati sono ben 13, dimostrando anche una grande solidità difensiva. Difatti la formazione di Mister Miosi risulta la seconda difesa meno battuta dell'intero torneo. Dunque dei dati che sono sempre molto importanti, che vanno citati anche per capire che tipo di squadra sia quella costruita da Mister Miosi. Intanto calcio di punizione, Tuzzolino è su questo punto di battuta. Le finte, lo schema Giuliano per Tuzzolino che calcia, ma calcia sul piede di Voltaggio, quindi calcio d'angolo. Ancora c'è tempo, manca 1 minuto e mezzo al termine della partita, dunque 90 secondi, poi sarà finito. Tanto cerca il primo palo Tuzzolino, Cammicchia l'ha presa anche questa. Voltaggio può puntare la difesa, sono ben 2 difensori, riesce a passare sul primo ma non sul secondo. Contropiede, Tuvé, guarda la porta, Tuvé, doppio passo, cerca l'ultimo dribbling, ma Morvillo è perfetto in fase difensiva, poi quasi si incespica sul pallone, riesce comunque a tenerlo lì. Parisi può allargare, lo fa adesso, Allegra, palla di ritorno, Parisi la controlla per Morvillo, che riesce anche a tenere in campo il tunnel quasi su Tuzzolino, che concede però il calcio d'angolo. Sarà quindi occasione per il San Vito, con il timeout che viene chiamato alla prossima occasione. Voltaggio, Parisi cerca il tiro con il destro, è ancora rimessa laterale, però il timeout stava per essere chiamato dal San Vito, poi ci hanno ripensato ovviamente. Allegra, controllo non è perfetto. Voltaggio si appoggia a Cammicchia, che ha fatto già vedere diverse volte di essere abbastanza bravo nella fase di impostazione. Poi Mazzola stava per combinare una frittata con Fiorentino, che invece riesce a risolvere tutto. Tuzzolino, c'è il largo Fiorentino, va centralmente, Giuliano, Fiorentino allo spazio, c'è che palla di ritorno, Giuliano ancora, Fiorentino! E la palla termina fuori veramente per questione di centimetri. Ha provato lo scavetto, ha provato il tocco sotto con delicatezza, tiro molto morbido, era riuscito a scardinare la difesa avversaria, ma ancora una volta la palla non vuole entrare, sia per la grande prestazione di Cammicchia, ma anche per un pizzico di sfortuna, perché questa volta è veramente uscita di pochissimo. Tuzzolino sbaglia l'anticipo, poi Allegra mette tutti d'accordo scaricando il pallone dalle parti di Morvillo, può rientrare, trova l'inserimento di Voltaggio e con la punta per poco non buca anche Mazzola. Partita veramente incredibile, bellissima, tra le migliori di questo campionato sicuramente. Tuzzolino con il sinistro, Cammicchia blocca e poi cerca direttamente la porta, ma con questa azione termina la partita e finisce con il risultato di 2-2 la sfida tra Athletic Club Palermo e San Vito. Una partita veramente meravigliosa, pareggio alla fine meritato per ciò che è stato visto, per quelle che sono state forse le occasioni più limpide avute sia da una parte che dall'altra. Sicuramente Athletic Club Palermo ha calciato più volte dalle parti del portiere, però non centrando sempre la porta, ma comunque rendendosi sempre molto pericolosa. Noi intanto vi ringraziamo, vi salutiamo, qui da Marco Gennuso di Sportisili è tutto e ci sentiamo alla prossima.